Siamo tutti assolutamente dispiaciuti perché Luigi era una persona incredibile. Con le parole rotte dall'emozione, William Cremasco, il comandante della polizia locale di Bibione, interrompe il discorso. Troppo lo sconcerto e il dolore per la perdita del collega e amico Luigi Floreanna, morto questa notte in un tragico incidente a Fossalta di Portogruaro mentre tornava a casa a fine turno. Luigi Floreanna, agente in forza alla polizia locale di Bibione, è uscito di strada con la sua moto. Il suo corpo è stato trovato attorno alle 6 di questa mattina in questo fossato lungo via San Marco. È stato il padre del ragazzo, anch'egli agente in servizio alla Polizia Municipale Provinciale, a lanciare l'allarme alle forze dell'ordine quando la nuora lo ha avvisato preoccupata del mancato rientro a casa del figlio. Sul luogo dell'incidente sono intervenuti i carabinieri di Portogruaro per effettuare i rilievi del caso e cercare di capire la dinamica del sinistro. Il 33enne era orgoglioso del servizio che svolgeva e della divisa con i colleghi lavorava in sintonia. Lavorava qui da circa 2 anni e mezzo, amava il suo lavoro, era anche motociclista del comando e lavorava appunto nel reparto motorizzato e nel reparto di polizia stradale. E siamo tutti sconvolti. Tra pochi giorni Luigi doveva festeggiare l'anniversario di matrimonio. Un ricordo commosso è stato espresso anche dal sindaco di San Michele, Pasqualino Codognotto. Un ragazzo straordinario sia professionalmente che sotto il profilo umano, e lascia veramente un grande vuoto in tutti noi perché veramente era una bella persona, una bellissima persona, un bambino di 1 anno e mezzo, la moglie, quindi una tragedia veramente immane.